Epidemia, si intravede l'orizzonte oltre il Covid. In questo viaggio durato 2 anni, in un oceano desolante di morti, di città deserte, di ospedali pieni e di locali vuoti, con l'economia a pezzi, dopo un lungo navigare tra le onde tempestose dei picchi pandemici, finalmente si avvicina all'approdo a una nuova zona bianca. E Luca Zaia, come il capitano di questa nave chiamata Veneto, guarda all'immediato futuro con ottimismo. Se i dati avranno questa conferma nei prossimi giorni, dal 7 marzo, sapete che ci vogliono 2 settimane di conferma, noi siamo zona bianca. I contagi precipitano e non hanno più la forza di ospedalizzare in modo aggressivo. Adesso si guarda al 31 marzo, quando probabilmente finirà lo stato di emergenza sanitaria. In generale penso che questo diventerà la nostra influenza, ne parleremo comunemente, ma del resto se ne parla già comunemente, no? Se avevate un conoscente 2 anni fa che vi diceva che aveva preso il coronavirus, facevate il triplo salto mortale con avvitamento e scappavate. Adesso gli chiedi quanti giorni stai a casa, e questo penso che sia un segno anche di un approccio culturale che è cambiato.